è una scelta mia di cui mi assumo tutte le responsabilità. Sono passati 9 giorni dal voto sul fine vita in Consiglio regionale, ma la bufera nel PD per il voto contrario di Anna Maria Bigon non è finita. Ieri a Verona è arrivata la revoca della carica di vice segretaria provinciale del partito. La decisione del segretario veronese Franco Bonfante, che ha deciso di interrompere con un atto formale il rapporto di fiducia con Bigon. Con tutte le debite differenze e proporzioni, è come quando il sindaco revoca la delega al vice sindaco o un assessore, poiché c'è un rapporto fiduciario, perché io ho nominato Anna Maria vice segretario, venuto a mancare questo rapporto di fiducia per i motivi che ben sappiamo sul fine vita, quindi una differenza profonda su un tema rilevantissimo e molto sentito dai militanti iscritti ed elettori del Partito Democratico, ho ritenuto che fosse giusto dare un segnale. Un caso, quello veneto, che sta agitando il partito anche a livello nazionale, avendo fatto emergere le diverse sensibilità su un tema etico così delicato come quello del fine vita. A sostenere Anna Maria Bigon nella sua decisione di votare contro, anziché uscire dall'aula, il senatore Graziano Del Rio, che a sua volta ha minacciato di autosospendersi in caso di sanzioni della consigliera veronese. Acque agitate, con la segretaria Schlein che ha parlato di ferita aperta, e se a livello regionale alla fine si era deciso di non prendere provvedimenti, ci ha pensato ora il provinciale a buttare nuova benzina sul fuoco. Il prossimo capitolo in riva all'Adige il 5 febbraio. Alla sera ci sarà la direzione provinciale del partito che deciderà su un documento che io presenterò sul fine vita.